Abbiamo salutato il nostro ospite, un po' di musica, un po' di Sanremo, un po' di basket, un po' di tutto come spesso accade e tra l'altro quando accade Gran siamo molto personaggio. contenti perché si aprono un po' le frontiere dalla pallacanestro che ogni tanto viene accusata di essere un po' un club riservato perché tutti i personaggi di un mondo televisivo, un mondo cinematografico si occupano di calcio, invece dimostriamo spesso e volentieri su quel divano che non è vero, che No, il molti... basket è trasversale, piace a Basket tutti trasversale. assolutamente. Basket trasversale, siamo contenti di usare anche noi questa trasmissione per renderlo ancora più trasversale. Siamo una traversa, ti sei mai accorto di essere una traversa? Sì, quando la prendo in testa, sì. Questa è Allora, bruttissima, però me le lancia così. Cosa Sì, devo fare? in veramente. questa sì, veramente poi non è... Veramente, guarda. Allora, tanto sei Vado io. vestito, ci sono 25 gradi oggi a Milano, mi No, ieri dicevano. facevo un freddo che Sei metà vestito basta, come quindi se venissi da Kazan, sei andato a trovare Coldevella? assolutamente sì. Ieri sembrava Milano, sembrava Kazan, Sì, quindi ieri, oggi però oggi no, oggi io sudo in tirava maglietta, un ma questo vento. non c'entra niente. Va bene. Parliamo invece di uno che viene dal caldo, nel senso che è un personaggio del sud, basket ovviamente, giocatore ovviamente, questa è la parte dei giocatori italiani. Il mio amico, anche tu credo, ma il personaggio che a me forse sta più nel cuore con Pietro Radori, Peppe Poeta. Peppe Poeta che è un grandissimo fuori e dentro il campo, sa comportarsi molto bene, eccolo qui tra l'altro con le maglie del suo inizio, ci sono un po' più di capelli rispetto adesso e anche un Ecco, po' meno fisico. subito parte Sapevo, la guarda, segata di Guido. sapevo, eh. No, vabbè, No, abbiamo assolutamente, anche no, qua non so quante cose abbiamo in comune io e Poeta, sicuramente questa sì. Questo è il suo periodo di Teramo, no? Teramo, sì, Teramo, sì, quindi sì. da giovanissimo, poi è stato uno degli italiani che ha avuto anche la forza e la voglia di andare all'estero. In Spagna, In Spagna, certo. prima a Manresa e vabbè, ma soprattutto poi a Basconia. Basconia. Basconia che quest'anno, ricordiamo, alle Final 8 ancora di Eurolega, tra l'altro In ospiterà le casa. Final 8, posto importantissimo tale quale a Madrid e a Barcellona per il basket spagnolo, una zona che vive solo di basket, c'è anche il Bilbao, c'è anche San Sebastian per il calcio, l'Atletico di Bilbao e via dicendo, però la pallacanestro è molto importante, lui è stato da quelle parti, poi è tornato in Italia, Virtus, Trento, cito a memoria, e poi la sua Torino. versione più attuale. Allora, prima di dire quello che sta facendo a Torino, perché è l'anima di una squadra che è sempre lì con l'acqua alla gola per mille motivi, dimmi che giocatore è Poeta. Spiegami, dai un quadro tecnico di che giocatore è Pepuzzo. Allora, point guard con leadership, poco da dire. Lui sa passare benissimo la palla, sa fare canestro da lontanissimo e sa penetrare e quindi andarsi a prendere fallo oppure comunque segnare vicino a canestro. È un giocatore, insomma, diciamo che gli manca un po' forse la difesa, però comunque è furbo abbastanza per poter rubare dei palloni. È un giocatore che legge benissimo il campo, quindi sa cosa sta succedendo e poi soprattutto, guarda qua lo vediamo che tira da metà campo, e quando c'è bisogno, quando la squadra ha bisogno, lui fa canestro o comunque fa il passaggio o comunque fa giocare la squadra. È un playmaker con leadership appunto perché sa cosa serve in quel momento in campo. È un profondo conoscitore del ritmo. Le sue penetrazioni, pur essendo così piccolino, passo lungo, riesce ad allungare i passi, prendere il tempo ai lunghi e poi andare a fare canestro. Di solito di destro, ma insomma col tempo ha imparato a usare molto bene la Io mano credo che sinistra. se Torino non avesse Poeta, già in una situazione molto difficile, stiamo parlando sul campo, non fuori, non voglio interessarmi, in questo momento parliamo di basket giocato, se non avesse Poeta, sia quando gioca, ma anche in panchina, Galbiati lo usa come quasi un asse, visto che abbiamo parlato di Sì. traverse, un asse per trasmettere in campo determinate situazioni agli americani che magari o non comprendono o comunque fanno fatica a entrare in un meccanismo. Allora, Quindi anche un cuore pulsante con la palla in mano, ma anche spiritualmente. vado in un territorio che non conosco, lo spogliatoio di Torino, ai tempi di Larry Brown. Io credo che Larry Brown abbia uno degli errori che ha commesso forse è di non affidarsi tanto a un giocatore del genere, perché comunque poteva dargli esperienza e doveva dargli un po' più fiducia, doveva insomma seguire un po' il suo ritmo, perché comunque è conoscitore del campo, ripeto, poteva essere una spalla importante. Larry Brown, ovviamente, dall'alto dell'allenatore NBA, NCAA, insomma, la storia della pallacanestro americana, ha voluto forse
impostare molto la sua idea piuttosto che adattarsi a quello che poteva essere un po' il basket giocato in Italia. Questo è un errore strano perché Larry Brown può aver avuto tanti difetti, quello di essere arrivato in Italia a fine corsa, di non aver avuto voglia magari di prendere sul serio il progetto di Torino, però la capacità di un allenatore del genere, con tutta l'esperienza che ha avuto, tutti i titoli che ha vinto, è di individuare subito i leader, e Peppe lo vedi subito, anche a una festa, ogni tanto ci troviamo, amici a Formentera, no, è è vero. l'accentratore, il leader della festa, è lui col suo modo di fare simpatico, ammiccante, e lo è anche nel mondo della pallacanestro, suppongo che lo fosse e lo è ancora nello spogliatoio di Torino. Domanda secca finale, tu fossi Sacchetti, lo porti ai mondiali? Con il gruppo che si è formato adesso probabilmente no, però sicuramente è un giocatore che può servire, e quindi lo terrei come cartuccio da potermi sparare. Insomma, ho dato una risposta un po' diplomatica, ho detto perché è un sì e no, però diciamo che un giocatore del genere potrebbe servirti e quindi ti può darti il leadership, dipende insomma anche da chi viene, dalle posizioni. Adesso è un po' difficile dire inseriamo Peppe al posto di. Sì, certo, è un gruppo già formato, però non si sa mai, adesso non augurando un infortunio a nessuno, però è sempre ben sapere che hai un giocatore tanto che sarebbe disponibilissimo. Assolutamente Gaia sì. Pepuzzo, al di là delle storie supposte o vere con un'altra mia carissima amica che è la Shura Chiabotto, al di là di questo è social dipendente, uno attivo e uno che se ne frega, com'è sulla rete? È super attivo sui social. Ok. Io adoro Peppe perché, vabbè, dal Anche punto di tu, vista no, non vale, l'ho tecnico, già detto io, però. ma dal punto Però di vista secondo tecnico me l'avete- gradisce più che che lo lo adori adoro tu, io. assolutamente sì. No, chiaramente come giocatore, però ha sempre un atteggiamento propositivo. Vederlo giocare è veramente bello, ti trasmette la sua passione. E guardiamo subito un post parlando di Intanto social. vediamo il cappotto, come si Lui veste. tiene molto allo stile. Pantalone corto. E qui che ho sopra la cerchiato caviglia. questi 3 commenti. Il primo, Michelinho lì, è Mike Hall, che adesso Ok. gioca a Cassino in A2, Bon Peppe Bond, poi Flacca, che spettacolo che sei, e Diego Monaldi, tipo tu c'hai stile, ma io ce n'ho il doppio. Che giocatore, quindi è Tutte donne assolutamente... che l'hanno commentato. Sì, guarda, infatti... Abbiamo appena detto, no, perché, però Sì, comunque è vero, gli Peppe- hanno attribuito questo flor con la Chiabotto. Ma lui ha sempre negato. Sì, perché è una sua grande amica, ma va anche spesso a Cristina ha vedere... sempre negato, quindi Beh, chi lo no, sa? parlando, quindi negano tutti e due, poi sono Negano, affari loro. però cioè, saranno in amici, ogni dai, caso, cioè, la ma poi Chiabotto è sarà tanta affari roba, loro. quindi... Anch'io sono amico della Chiabotto, avere amico della Chiabotto è sempre meglio che aver Galanda. Beh, diciamo che se ti attribuiscono un oggi flor mi con la massacra. Chiabotto è Sì, meglio che se... cioè, schifo non ti fa. Esatto. C'è dell'altro? Qui Sì. vediamo questo altro post invece più recente, perché di recente ha avuto una collaborazione con Scarpe e Scarpe e la sua linea di mocassini, Ma non si Playmaker vedono Collection. però, si vede un giubbotto. Non è che possiamo fare pubblicità così, Però vedi il eh. playmaker, io cosa ti ho detto? Definizione playmaker. Definizione playmaker anche per scarpe e scarpe, ma era in collaborazione con Cristina? Sì, perché Cristina non fa Sì, l'immagine sì, anche... sì, esatto, quindi potete andare sui loro social e scoprire la collezione Playmaker. Stiamo facendo pubblicità, La prossima settimana, se ci vedete tutti con delle scarpe lucenti, nuove, capite perché. Basta così, Formentera anche lui, è uno del gruppo di Mario Losio. Sei informato sulla... Beh, Formentera non è difficilissimo, li trovi tutti lì, perché il Big Store a Formentera, che è Mario Losio, che ha giocato a pallacanestro, è il punto di raccolta un po' di tutti, è il punto del basket. Potremmo in assoluto. farci invitare comunque dopo queste... Dove? A Beh, sì, ho Formentera. capito, il viaggio te lo paghi tu, al Big Store un toast te lo No, offrono a sicuro. farci invitare, Da insomma, chi? guarda, Dal sindaco? guarda sui social e poi... Ma non lo so. Vabbè, allora, Devi fare dobbiamo Instagram, andare Guido. velocissimi, Guido, basta. devi fare Instagram, Guido. Sì, io no, This is not for l'ho me. tolto e lo tengo tolto. Aspetta che mi sono perso, l'ho tolto, anzi me l'hanno rubato. Allora, Diamo i rubrica, numeri, diamo i numeri, ragazzi, diamo i numeri. Abbiamo chiesto da una settimana a questa parte ai giocatori del campionato italiano perché mai hanno quel numero sulle spalle. Le risposte sono queste. Ciao Franchino, what's up? Can you explain me why you wear number 0? So I wear the number 0 because it symbolizes going through something, and after a tough rookie season in Italy, you know, I wanted a fresh start because I had always wore the number 4, and I wanted the fresh start, and I chose the number 0 as a symbolization of starting from the ground up.
Franchino era? Franchino lo chiamo Frank Gaines. Frank Gaines, però io lo chiamo Franchino. Francuzzo. Ma ho detto Franchino, poi parliamo della Chiavotto e poeta, questa chiama Franchino, Frank Gaines. Franchino era quello di Fantozzi, no? Con le Franchino. ascelle. Perché è così un po' piccolino, però... No, comunque Cantù ha come sempre degli americani super. Dei tempi di Bruno Arrigoni, l'avevamo già detto, quindi sono 15 anni, quasi 20, che Cantù porta sempre a casa degli americani super in tutti i sensi. Ogni anno... Ceppola adesso a Brindisi, l'anno scorso faceva benissimo, prima Cauchena, Storton e via dicendo. Abbiamo meno di 2 minuti, dovevamo fare le statistiche. Ma c'è un altro diamo i numeri? No, non mi dire, allora niente statistiche, un altro diamo i numeri. Io gli ho promesso che... dopo Franchino chi abbiamo? Niccolò De Cicciuzzo. Vico, si è così impegnato. Va bene, vai. Ciao Nico, è arrivato il tuo turno, diamo i numeri e spiegami perché quest'anno giochi col numero 19. Ciao Gaia, come stai? Allora, la storia del mio numero di maglia è molto semplice. Gioco con il numero 19 perché sono nato il 19 luglio. Fin da piccolo, durante le giovanili, ho sempre giocato con questo numero. Non sono riuscito ad averlo in Serie A a Biella perché era stato ritirato in onore del grandissimo Paolo Barlera. Però a Reggio Emilia, diciamo, ho avuto l'occasione di riaverlo, mi ha fatto piacere la cosa e quindi adesso sono 2 anni che gioco con il numero 19. Devo dirti però che sinceramente non sono un fissato del numero di maglia, quindi dovesse capitarmi di giocare con un altro numero, anche se sono abbastanza scaramantico, mi andrebbe bene lo stesso. Bene. Ciao. Allora direi che abbiamo chiuso qua, abbiamo il prossimo turno perché ci sono delle partite importanti, un paio di verifiche che mi piace sottolineare, se vediamo la grafica così andiamo addirittura d'arrivo di questa puntata, perché? Perché sabato c'è l'anticipo, Milano gioca a Varese che credo che sarà ancora senza Arci, che è un problema là, che è andato in panchina in modo dimostrativo domenica scorsa, però per l'Armani sarà un bel punto di riferimento, capire a che punto siamo arrivati. Al giusto gusto. Salato. Bella anche la partita Sassari-Avellino, domenica all'anticipo di mezzogiorno, poi abbiamo Venezia-Cantù, anche questa. Come dicevamo prima, partita per la non retrocessione, la mettiamo così, tra Pistoia e Torino, poi Trieste-Reggio Emilia, Brescia-Cremona, Trento contro Pesaro e poi domenica sera Brindisi va a cercare ancora delle motivazioni, ancora delle verifiche, la sorpresa del campionato quarta in classifica, Brindisi che va a Bologna a visitare la Virtus che, come abbiamo visto domenica scorsa, qualche problemino ce l'ha. Credo di non aver dimenticato nulla, se è tanto non c'è più tempo, peccato. Abbiamo saltato le statistiche, ma giustamente perché comunque cosa abbiamo devo ancora, fare? abbiamo ancora una partita blocco. da vedere perché è quella di Bravo. stasera. Quindi... O aggiungo un quinto blocco, magari il mio amico Sykes fa 80 punti e che ne sai. Grazie a Jack, grazie a Gaia, abbiamo sempre lui però, no? Certo. I saluti Dai, sono affidati questa volta è meritato, dai. all'MVP che non, tra l'altro non c'è l'MVP perché avendo ancora una partita da giocare giustamente non abbiamo Lo stesso discorso delle statistiche. non abbiamo azzardato, però l'MVP senza comunque quella partita dato da noi è per il nostro amico Krubali che ci aiuta a chiudere il programma. Per quanto ci riguarda, arrivederci. Ciao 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 ciao. Said she tired, little money, need a big boy. Pull up 20-inch blades like I'm Lil Troy. Now it's everybody flocking, need a decoy. Shorty mixing up the vodka with the liquor. G-Wagon, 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 G-Wagon. All the housewives pulling up. I got a lot of toys. 720S bumping Fall Out Boy. You was talking shit in the beginning. Back when I was feeling unforgiving. I know I pissed you off to see me winning. See the hit glue in my mouth and I be grinning. 100 bands in my pocket, it's on me. 100 deep when I roll like the army. Get more bottles, these bottles are lonely. It's a moment when I show up, God, I'm saying wow. 100 bands in my pocket, it's on me. Yeah, your grandma probably know me. Get more bottles, these bottles are lonely. It's a moment when I show up,